Io ho l'impressione che in tutto ciò che voi avete detto, che c'è quantunque una fonte importante e forse appena pericolosa, per, diciamo, a trasposizione in un campo letterario, che la sia letteratura tradizionale o che li siano, diciamo, l'arti attuali di letteratura o di, diciamo, anche di un campo dell'arte in generale, o cinema ed altri, o teatro e tutti quanti. O fatto di trasmetta foli, permette di capisce uno ruolo, giustamente un territorio, a nostra piazza. O fatto di pida personaggi e di staccare di zoologhi per mettere all'interno ad altri storie che sono inventati, non permette mica di trasmettere questa affare qui. E non abbiamo mica creato personaggi di letteratura o personaggi per fare paura alla gente. Abbiamo personaggi che hanno un ruolo particolare in a una religiosità che si appoggia alla capiscitura di un territorio. E tanto fatto di pida o mazzero, per esempio, per trasformarlo in un personaggio di un scritto letterario più moderno, ad astaccare su personaggio do zoologo e ad indibulisce un ruolo sacro, reale, che è nella nostra il nostro spirito di guardiano di branca, di guardiano di limiti. Ma vale quantunque un corpo. È una maniera di trasmettere sfarenti, è una maniera di mantenere un certo parolaggio di no, ma ciò di va attenzione giustamente a un perde, un senso profondo, perché il senso è profondo, ciò di va attenzione a un perde il senso profondo di a nostra capiscitura di un mondo e di a nostra lei in qua morte. A mia maniera sempre appena scherzosa e di attirare l'attenzione in la differenza che ci può essere tra un mito, con la sua funzione fondamentale, che vale per la persona, per l'essere umano in generale, per la vita è la stessa, la vita umana, e poi dopo la finzione di letteratura, che è di una creazione, per il tempo a nostrebica soprattutto, di la creazione di un'individualità, di un'identità individuale, diventa una poca questione che la sconfinisce un soggetto individuale, diventa un mondo. E forse c'è un metodo attraverso la letteratura e l'opera letteraria appiccicata una o due, c'è forse questa tentazione appena, come dire, di reazione, di ribellione contro la vita e la morte, contro il destino, che può essere giusto appunto di trasponersi in un'opera letteraria. E quelli a tempo e a storia di una volontà, come di sovrumana e poi dopo di una miseria, perché c'è incapacità a toccare il segno come vuole, perché in tutte le maniere che l'opera sia riuscita, riconosciuta o mica ad affermare una specie da ricascare, ed è una specie di inconosciuto, di sconoscimento, se non è mica capo della storia. È vero, ho provato di scrivere ad avere un autore e un'opera da diventare una riverenza. E tanto, se qualche sia cerca un momento dato, da qui a 30 anni, a capisce il ruolo di Mazzero di Streghi, se tu appoggia di nuovo nella letteratura,
c'è un fosso tra ciò che noi sappiamo e ciò che rappresenta di un mazero o a strega per noi e ciò che è diventato per via della letteratura. Tanto ad essere difficile di capire la realtà di Suvondugui. Bon, non siete mica contro la letteratura. No, manco stampa, ben inteso, ma ci ho di sempre a mente che la letteratura è la creazione di una persona e l'interpretazione di una persona. Invece qui, per ciò che tocca al mondo, diciamo, tradizionale, tanto caschiamo renta qualcosa di comune e ci ho di tenere a mente giustamente sul rispetto qui. Ciò che è stato trasmesso in una certa maniera, usando senso, a potenza di noi di parole e a realtà di conoscenza di un luogo deve essere sempre messo in valore. Quando si scrive a qualcosa, tanto ciò forse di staccarsi di suo peso qui per andare verso una creazione reale e totale, senza cercare di ripetere affari per fare corso, per fare identitario. Qua è il pericolo. Avete parlato assai ed aumentato assai per spiegare, per scandagliare, diciamo, ciò che è proprio quasi sa religione di un mazero, di un mazerismo legato con la cultura e il luogo. Avete aumentato spesso ad bulimia e ad bulimia come tesoro patrimoniale vivo e dinamico da non lasciarsi perdere, e poi dopo la lingua. Non c'è mica un trasferimento, dunque per voi non c'è mica una traduzione possibile, la traduzione in un'altra lingua face perdere. C'è una perdita di senso. Allora, qui vi vorrei domandare, fare una domanda appresa a maniera che i racconti popolari corsi sono conosciuti. Mi pare, forse mi sbaglio, ma mi pare di aver letto in una tassonomia, un listino, una nomenclatura di racconti e di evole di un mondo sano che per Corsica non è aumentato che un libro d'Ortoli. Les contes populaires de l'île de Corse, che deve essere dell'anno 1880 e qualcosa. E allora come si può spiegare sul fatto che per dire tutta la sputichezza della cultura corsa attraverso tutte le fole, tutti i racconti, siamo obbligati di tenere conto di qualcosa che non è che in francese, perché penso, della maniera di analizzare le cose, penso che si racconti popolari, se libera la vostra appiccicatura tra il contenuto e la forma linguistica, penso che la verità spudica viene dalla lingua corsa, della concio che narrativo della lingua corsa. Come si può spiegare questo? Di tutta maniera non è mica gli stessi arnesi. C'è una volontà di scrittura, c'è una volontà di messa in scrittura di racconti popolari. Si passa per via du francese, forse che all'epoca di tutta maniera non si sapeva tanto scrivere corso. Anche a maniera di scrivere. La scrittura stessa, per voi, di questa, un fatto di scrivere, un fatto di passare da verbalizzazione a scrittura. C'è un trasferimento di informazioni
c'è una trasmissione di informazioni, ben inteso, non ci vuole mica per parliamo francese di noi, donc bon. Ma c'è una perdita per via di messa in scrittura, di una capacità a continuare di creare e di vacchi l'immaginare ossia si sempre in onda. E per via di uvato da lupra la lingua francese, tanto c'è una perdita di questa maniera di presentare il mondo. Ma ciò di te conta quantunque di queste creazioni qui. La lingua in più adoperata a queste pieghe qui s'appoggia ben intesa non ad altri opere che sono legate ai racconti popolari. Dunque, tanto ad essere rappresentativo dell'epica e di una volontà di trasmettere particolare a questo momento qui, a questa persona qui. Allora, un altro paradosso per finire è che sobera che abbiamo inventato a le contes populaires de l'île de Corse di Frédéric Ortoli, dunque è presentata in francese, conosciuta e riconosciuta in francese e poi è tradotta in italiano. Un pochi racconti sono stati tradotti in italiano da una cercadora sarda di Sardegna che ha avvicinato i racconti corsi con i racconti galluresi. E ci manca sempre, non ci manca mica la traduzione in corso. L'oralizzazione. Allora, è piccato di passare da francese all'italiano senza che la lingua corsa sia presente, e va da podiarsi a una scrittura in francese di stepica, in più dico, traduce una maniera di contare un logo, è piccato, dunque forse ci vuole fare un trado. Forse si potrebbe fare qualcosa appena originale, non si tratta mica di dire che ciò che esiste non è mica uno, ma sottomette a un piccolo attello, diciamo, mica di scrittura, ma di teatro, di verbalizzazione, di oralizzazione, i contenuti di se vuole e domandare che li siano oralizzati, mica letti, ma oralizzati, ricostruiti in corso. Sarebbe forse un'altra maniera di trasmettere, originale, che si appoggia a uvato di rimettere in parola qualcosa di... Se resta da consento per collaborare a suo progetto, se lo venissi, diciamo, a conclusione. Allora, non so mica buona conta. No, ma a partecipare. A partecipare sia con una persona, sia con un gruppo, può sbucare la costituzione di un piccolo gruppo, la creazione di un piccolo gruppo che si darebbe a tempo come oggetto, come fine e anche come gioco. Di rimettere l'affare in oralità. È un bel progetto, è sempre interessante di tradare in nuove maniere di trasmettere. Allora voi chi potremmo avere una pubblicazione di referenza per voi da consigliare? Che è interessante, che mi pare interessante. Che vi pare interessante a voi e poi dopo che avete fatto voi o con quale avete collaborato? Un libro che mi pare interessante è Contra Salvatica, posto che c'è una ritrascrizione di voli in corso, in cui forse anche non c'è mica una riscrittura. Tanto questo punto qui mi pare interessante. E poi un fondo reale, Contra Salvatica, o non un logo, dunque c'è veramente una volontà di Musha che aveva da essere in lei in quel logo. E per ciò che tocca al metrato, c'è parecchi articoli che parlano forte di gridenze e dunque di voli.
D'accordo, ci darete una piccola bibliografia. Forse se la podiua qualche sia, Ah, sì, vedo guarda. l'intero. In tutti i casi vi ringrazio assai So che io. per questo momento. Spero mica troppo lungo per voi, per me è stato un incontro, non ho mica guardato l'ora all'orologio. È sempre un piacere di parlare di trasmissioni, di lingua, voilà, di unità di far passare qualcosa. Tanto meglio per voi e vi domanderemo di partecipare. Grazie.